E se è nudo, si, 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 ma non avremo modo, non avremo, vedi, l'inizio non è male, musica! Ha fatto colpo, è alto eh! Ancora, ancora, accorciamo tanto da lei! Un bel supposto nel certo! C'è l'azione anni 70 Tu che la vissuti Grande, grande davvero Vuole corrompere la giuria Venga al centro E questo lo vediamo noi come Cimedio Profumo di dolla Venga al centro Sempaticissima, lei rappresenta una strega moderna Perché avvezza anche a delle spogliarelli Non lo zemma Non c'è bisogno Sempatico Che era lei che non la vita Non ha bisogno di spogliarsi Lei è sexy così Lei disengenzia L'applauso è conseguenziale Bravo Però Estemporanea non è male